Approfittato del primo giorno. Sì, subito. C'era qualcosa che aveva già visto? No, a casaccio. Qualche idea, ma niente di particolare, insomma. Eh sì, qualche saldo. Com'è? Beh, conveniente, si trova qualcosa. Ha trovato qualcosa che già aveva visto oppure No, sono venuta la prima volta, non avevo visto niente. Ho trovato qualcosa comunque. continuerà? Oggi poi basta. Piazza Ferretto è il cuore di Mestre, ma nel primo sabato di saldi, anticipati come mai prima di quest'anno, non è piena come accadeva fino a qualche tempo fa. La situazione economica complessiva non è certo d'aiuto. I saldi non saranno certamente un momento di rincorsa agli acquisti da parte dei consumatori perché soffrono la crisi economica e è riconfermata anche nei primi 6 mesi una stagnazione se non una recessione dei consumi. Il segretario della Confesercenti cerca di essere ottimista pensando che molti hanno deciso di attendere i saldi per fare acquisti, ma non si aspetta miracoli. L'estate scorsa nel Veneto i saldi erano iniziati il 17 luglio, stavolta si è deciso di farli partire lo stesso giorno in tutta Italia, ma il 2 luglio è troppo presto. L'aspetto negativo è che la data è stata troppo anticipata, nel senso che ancora oggi noi pensiamo, e lo pensa la stragrande maggioranza dei commercianti, che i saldi andrebbero posticipati. Situazione un po' diversa all'outlet di Noventa, dove c'è stato più movimento e dove i consumatori trovano offerte più vantaggiose rispetto alle città. Sì, sicuramente conviene più qui. Un paio di scarpe che costavano 119 euro, 30 euro, quando a San Donà un minimo di sconto sono 5 euro, trova 60 euro, 70 euro un paio di scarpe. E c'è chi ha i saldi è quasi obbligato a partecipare. Abbiamo dovuto accompagnare la moglie a fare un po' di spese. Non è il massimo per lei? No, non è il massimo, bisogna fare anche quello.